Carissima all'ascolto di Telepace, ben trovati a questa nuova puntata di Missione Mondo. Ecco, quest'oggi vi saluto come sempre in qualche modo dagli studi di Telepace e insieme a me abbiamo Don Federico Tavela, ben trovato. Buonasera a tutti. Ecco, Don Federico è responsabile anche dell'ufficio missionario della nostra diocesi e quindi insieme vedremo come stiamo vivendo e viviamo questo mese missionario che il Papa ci ha indetto, soprattutto con una connotazione particolare, cioè un mese missionario straordinario. E perché questa straordinarietà? Ma il Papa ha voluto dare risalto a quella che era stata una lettera apostolica di Papa Benedetto XV scritta nel 1919, Maximum Illud, quello importante, proprio per sottolineare questa dimensione missionaria, questa apertura della Chiesa verso le culture, verso i popoli. E allora, visto che ricorrono i 100 anni di questa lettera apostolica di Papa Benedetto XV, Papa Francesco ha voluto indire un anno missionario straordinario ed è una delle parole chiave, la parola missione, che sta molto a cuore al nostro Papa. E quindi anche in quella lettera già allora, qual era lo spirito del Papa, anche in una parola proprio questo Maximum Ilude, e a che cosa faceva riferimento? Ma Benedetto XV faceva proprio riferimento all'importanza che ha la missione all'interno della Chiesa e soprattutto in quel periodo è fiorita un'attività missionaria intensa di uomini e donne che sono partiti un po' per tutti i paesi del mondo per testimoniare la gioia, la bellezza del Vangelo e credo che questo impulso che la Chiesa ha ricevuto in quel periodo storico, tra l'altro anche molto difficile, un periodo dove per esempio si concludeva la prima grande guerra e quindi poteva essere un periodo di un po' di chiusura, un po' sopra di sé. Invece il Papa dà questo animo, rilancia un po' la dimensione missionaria. Ecco, quello che appunto si diceva, se posso aggiungere, la missione ad gentes, e poi progressivamente anche in questo senso la Chiesa ha maturato sempre di più la sua dimensione missionaria, la quale non consiste soltanto nell'andare verso qualcun altro lontano, ma anche si parla oggi di intragentes, proprio una missionarietà che diventa condivisione, che diventa comunione, e addirittura ancora di più oggi la missionarietà viene pensata proprio come una dimensione facente parte della vita di ogni giorno, di ciascuno cristiano. E a questo proposito il Papa attuale, Papa Francesco, è molto più preciso anche perché ci riporta proprio al cuore della nostra vita cristiana, cioè al battesimo. E a questo proposito è ispirato anche il titolo della giornata missionaria di quest'anno. Certo, il messaggio del Papa ha come titolo Battezzati e inviati, la Chiesa di Cristo in missione nel mondo. Quindi questo forte riferimento al battesimo. La missione nasce appunto dal battesimo, cioè è parte del nostro cammino di fede. Non si può conoscere Dio, aprirci al mondo di Dio senza in qualche modo essere cambiati, trasformati. E la dimensione del battesimo proprio dice questa grande verità. Se vuoi comprendere chi sei come battezzato, devi portare l'annuncio di Cristo, portare la testimonianza di Cristo alle persone, perché se no non comprendiamo la natura della nostra fede. E proprio la quale consiste, il Papa fa riferimento anche a questo, ad un dono grande, un dono veramente gratuito che tutti noi riceviamo, che è un dono che ci apre alla vita, ci apre gli orizzonti, le dimensioni più importanti del nostro essere, del nostro vivere. E il Papa dice, proprio in questo senso vedo la missionarietà, l'essere missionario come una risposta al nostro essere cristiani, al nostro battesimo,
che abbiamo, che questo dono ricevuto lo dobbiamo anche restituire. Gratuitamente avete ricevuto, gratuitamente date. Non so se vuoi approfondire questo aspetto anche. Ogni volta che noi parliamo di missione non dobbiamo mai dimenticarci che Dio è il primo missionario, nel senso che già la comunione trinitaria, il Padre donato al Figlio, il Figlio donato al Padre, e l'amore del Padre e del Figlio è lo Spirito Santo, quindi la missione è parte, ecco, della vita di Dio. Dio è missione, Dio è invio, Dio è proteso. Potremmo dire Dio è estroverso nel suo essere Dio, non è mai un Dio introverso. E quindi noi che siamo immersi nella vita di Dio non possiamo che assaporare, assumere, vivere quelle che sono le caratteristiche di Dio. E Dio è in uscita, Dio è proteso verso l'umanità. E questa è una dimensione che non dobbiamo mai dimenticare, una dimensione che è profondamente radicata nelle parole del Vangelo, perché Gesù è la parola del Padre donata all'umanità. Gesù è venuto proprio per dire la vicinanza, la compassione di Dio alla storia degli uomini. E da questo punto di vista, come diceva appunto la lettera, il messaggio del Papa ci offre anche una sintesi molto bella della fede cristiana, quel dono che dicevo che abbiamo ricevuto tutti nel battesimo. E il Papa usa delle immagini molto belle. Molto bella, sì. L'immagine che usa dice: la Chiesa è in missione nel mondo. La fede in Gesù Cristo ci dona la giusta dimensione di tutte le cose, facendoci vedere il mondo con gli occhi e con il cuore di Dio. Ecco, sono parole che veramente ci entrano dentro, perché comprendiamo che la missione non è soltanto partire per dire delle parole, ma la missione è assumere le stesse caratteristiche di Dio e imparare a guardare il mondo con il cuore e con gli occhi di Dio. Credo che sia di una bellezza, ecco, questa frase e questo invito del Papa, che non possono che in qualche modo commuoverci e farci comprendere che Dio desidera che assumiamo il suo stesso modo di guardare, di avvicinare la storia e l'umanità. E proprio questo penso tu hai pensato insieme appunto a chi collabora con te anche la giornata missionaria diocesana, ispirato anche da questa frase Sì, del Papa. Indubbiamente. Ho sentito un po' urgente nel cuore il desiderio di far comprendere alla nostra comunità diocesana che la missione non è qualcosa che, permettete la parola, si appiccica alle cose che facciamo ogni giorno, ma è una dimensione che chiede una conversione, perché guardare l'umanità, il mondo, la nostra vita con lo stesso sguardo e con il cuore di Dio proprio ci chiede una conversione. E leggendo un testo che così è stato molto ispiratore, di Maria Teresa Bignente, che è la teologa che abbiamo invitato a parlare alla veglia missionaria, Maria Teresa dice queste parole bellissime rispetto alla compassione. C'è un modo di guardare indifferente, frettoloso, come se non volessimo sporcarci gli occhi che alzano un muro per non lasciarsi penetrare, occhi di ghiaccio. E c'è invece uno sguardo abitato di tenerezza, che si commuove quando incontra un'imperfezione, una sofferenza, una pena. E poi segue dicendo: gli occhi di Dio videro la paura di Adamo, lessero la vergogna della sua nudità e si intenerirono. Ebbe uno sguardo di compassione sulle sue creature, sguardo non giudicante, non severo. E allora da queste parole ho compreso come ognuno di noi, per essere missionario, deve ripartire dal cuore compassionevole di Dio, perché se non partiamo da lì, la missione sono soltanto azioni di bene, per l'amor di Dio, fondamentali, però
che non toccano il nostro cuore, che non ci convertono. La missione parte dalla compassione. Questa è una dimensione veramente importante che riguarda appunto la missione, ma riguarda tutta la nostra vita cristiana, che non è fatta semplicemente di gesti e di opere buone come tu dicevi, ma soprattutto veramente da una grandissima adesione a Cristo, perché è l'ispirazione, è la base che dà senso a quello che noi viviamo. Perché ora è vero, ci possono essere delle opere di bene, delle opere tra virgolette quasi cristiane senza un vero cristianesimo. Questo dobbiamo fare attenzione. Certo. Ecco, e quello che dicevi ci riporta anche ad una cosa che abbiamo sempre ripetuto, appunto, che è la testimonianza vera della missione e soprattutto una testimonianza di vita. Anche il Papa nel messaggio sottolinea questo aspetto. Sì, in particolare, come tu facevi appunto il richiamo, diceva che i santi nella loro vita e con le loro opere rendono visibile questa compassione di Dio, la tenerezza di Dio, la cura di Dio nei confronti dell'umanità. Se pensiamo a tutti i grandi santi della carità, hanno testimoniato questo, da Don Bosco, da Don Orione, se pensiamo anche ai nostri santi, diciamo, anche più locali, pensiamo a tutta quella che è stata l'opera di Don Nando, del villaggio, ha reso visibile la compassione e la vicinanza di Dio. E poi direi anche i santi che con la loro vita hanno lasciato la loro terra, tutti i grandi santi missionari che non hanno voluto tenere per sé il tesoro della fede, ma hanno pensato a tutte quelle popolazioni che non avevano mai sentito il nome di Gesù Cristo e hanno detto: questo tocca a me adesso partire, andare, perché questo sguardo di bontà, di compassione, questo sguardo che vivifica possa arrivare a ogni cuore sulla terra. Chi ci sta seguendo e ascoltando, davvero penso che queste parole riarrivano anche nel modo giusto, nella sua bellezza, nella sua profondità. Però appunto personalmente mi nasce anche questa domanda che penso più di uno si fa anche tra quelli che ci ascoltano. Cioè, come alimentare questo spirito? Perché poi alla fine è bello, ma concretamente un po' come possiamo alimentare questo spirito di una fede così forte come adesione a Cristo, di una fede non chiusa in se stessa ma che si apre e si apre gratuitamente in una testimonianza, quella di questa santità di cui parlavi? Ma come alimentare questo spirito? Credo che la prima dimensione sia quella di approfondire, di vivere la nostra fede all'interno delle nostre comunità, dove ognuno vive. Le nostre parrocchie devono diventare lo spazio della compassione e intanto la prima dimensione è quella di contemplare Dio, ascoltare la sua parola, lasciarci convertire, passare dal Dio a nostra immagine come ci piace a noi, al Dio come ce lo rivela Gesù. Quindi una comunità in ascolto del Vangelo, per essere in ascolto di Dio. E poi credo che l'altra dimensione fondamentale sia l'Eucarestia. Pensate che appunto nella parola messa, che noi diciamo andiamo a messa, c'è appunto racchiusa la parola missione. La parola messa deriva dalla parola missio, dalla parola missione. E nella sua sapienza la Chiesa ha voluto identificare la celebrazione dell'Eucaristia chiamandola messa, sottolineando la parte finale, cioè l'invio. Per comprendere l'Eucaristia, cioè Dio che si fa dono, devi imparare tu a diventare dono alla realtà dove tu vivi. E questa è un'altra dimensione fondamentale. E l'altra, ecco, credo che sia vivere nella comunione. Ecco, sentire che la dimensione della carità non è appunto un gesto isolato dalla vita, ma la carità deve esprimere la vita di Dio che mi attraversa e raggiunge, tocca e trasforma tutto quello che noi viviamo.
È importante anche, appunto, facevi riferimento alla messa, che appunto inizia sicuramente quando arriviamo, quando col canto iniziale, così già la preparazione, però è molto bello appunto quello che dicevi alla fine, che a volte le persone rischiano di cogliere come la fine della messa, proprio concludendo il sacerdote che dice la messa è finita, andate in pace. Ecco, che in realtà non è la fine. No. È proprio l'inizio. E l'inizio si dice che appunto quelle parole vogliono dire questa parte celebrativa è finita, ma voi andate in missione, cioè portate quello che avete celebrato nella vostra quotidianità. Sì, È importante sentire veramente questo, appunto, che tra l'altro nella liturgia non c'è nulla che è lasciato a caso, ogni parola, ogni gesto è importantissimo. Ecco, dicevi quindi questo collegamento soprattutto tra anche, come dire, Dio che si muove, che viene in missione proprio, che si muove verso di noi e poi dopo ci invia, ci manda. E il Papa dice a questo proposito, come sempre una sintesi molto bella, dice la paternità di Dio non può stare senza la maternità della Chiesa. Sì, è un binomio che il Papa sottolinea e dice appunto queste due dimensioni fondamentali, che Dio per estendere la propria paternità ha anche bisogno della maternità della Chiesa, e la maternità della Chiesa sta proprio in questa dimensione, cioè quella di accogliere, la madre che accoglie e la madre che genera alla vita. Accogliere e generare alla vita sono proprio due dimensioni fondamentali. E la terza è quella di accompagnare proprio secondo quello che è lo stile di Dio. La Chiesa genera perché accoglie, la Chiesa genera perché rispetta, la Chiesa genera perché è capace di accompagnare lo sviluppo della vita di ognuno nella propria diversità. A volte noi ci possiamo domandare come mai, per esempio, il Papa si interessa del sinodo dell'Amazzonia, quindi ha indetto un sinodo proprio per parlare di questo tema, che è un tema fondamentale, perché il Papa dice ogni cultura va rispettata, ogni uomo va rispettato nella sua diversità e ogni uomo ha diritto a vivere laddove Dio lo ha voluto e lo ha chiamato. E uno sguardo, diciamo, commerciale sulla vita umana distrugge proprio il nostro essere figli, e anche un atteggiamento, diciamo, di uso e di consumo nei confronti del creato, ecco, porta l'uomo a perdere le proprie radici. Ed è per questo che la Chiesa nella sua maternità estende lo sguardo su tutti quegli aspetti in cui l'uomo si trova a vivere, a gioire e talvolta anche a soffrire. E parlando dell'Amazzonia, il Papa non solo l'accoglie appunto la dimensione della cultura, ma anche una dimensione che gli sta veramente a cuore, come abbiamo già imparato a conoscere, la dimensione anche del creato, della natura. Ecco, lì c'è un'attenzione particolare anche. Proprio riprendendo le prime parole del libro della Genesi, dice che Dio ha affidato la terra all'uomo perché la coltivasse e la custodisse, perché l'uomo deve in qualche modo custodire quel luogo che gli dà vita, che gli dà sostentamento. La terra va custodita, nel senso che ognuno di noi deve ritrovare nella cura della terra, deve ritrovare la propria verità. Perché la terra veramente è quel giardino che Dio ha sognato dove si possa sviluppare la fraternità tra gli uomini. E diceva il Papa nella lettera che quando l'uomo cerca di cancellare la paternità di Dio è come se rendesse impossibile il vivere la fraternità. Perché la fraternità nasce appunto dal contemplare la paternità di Dio verso ciascuno di noi. E questa è una responsabilità, legare
la terra, la custodia della terra, al vivere la fraternità tra gli uomini, quindi nella giustizia, nella verità e nella pace. Molto bello appunto il Papa che ci offre veramente una dimensione molto grande della nostra vita cristiana. Sembra parlare solo della missionarietà, ma poi ci ha riportato alla fonte primaria della nostra vita cristiana, che è il battesimo, e poi ci riporta appunto alla natura, al creato che ci circonda, come per dire davvero la nostra vita cristiana deve anche coinvolgere tutte le nostre dimensioni della vita e del nostro essere. E appunto si è parlato della comunione, si è parlato della celebrazione, e credo che veramente questo è il dono, è uno degli aspetti più particolari proprio di questo pontificato e anche di questo mese missionario che appunto abbiamo vissuto, stiamo vivendo insieme. Don Federico, io ti ringrazio perché non so se hai ancora qualcosa da aggiungere. Abbiamo percorso un pochettino questa lettera, questo messaggio del Papa, che invitiamo le persone, ormai siamo tutti un po' connessi con internet, possono anche rintracciare questo messaggio e rileggerlo e veramente meditarlo, perché è una parola da meditare. Grazie. Quindi grazie a te, grazie anche a voi che ci seguite. Missione Mondo per oggi termina qui, ci ritroviamo per la prossima puntata.